Amori notturni, Gian Battista Marino. Quando, stanco dal corso, a te ti inseno per trovar posa e pace, Febo si corca e il dì ne fura e cela, e nel tranquillo mar, nel ciel sereno, ogni aura tace, dorme il marino armento e l'onda gela. Allor ch'emula al giorno, notte, spiegando intorno il suo manto gemmato, il mondo vela, e tant'occhi apre il ciel quanti ne serra, vaghi di sonno e di riposo in terra. Allor lilla gentil, anima mia, dalla gelosa madre e dal ritroso genitor s'invola, indi, per chiusa e solitaria via, di vaghi orme leggiadre stampa l'arena, e taciturna e sola, se non quanto va seco amor per l'aer cieco, mentre pesce non guizza, augel non vola, rinchiusa in un beato antro m'attende, antro che dalle fate il nome prende. Io, cui lunge da lei grave è la vita, tosto che il ciel s'imbruna, sconosciuto colà drizzo le piante, quasi notturno sol, la via m'addita, nuda e senz'ombra alcuna, Cinzia, qual pria sofferse al caro amante, e già ferir la miro dall'argentato giro di ceruleo splendor l'onda tremante, e fatto a mio favor, più che mai belle, spettatrici d'amor, veggio le stelle. Giunto al mio ben, chi potria dir gli spessi, i lunghi, i molli baci, i sospiri tronchi, i languidi lamenti. Chi può contar degli amorosi amplessi le catene tenaci, gli accesi sguardi, gli interrotti accenti, gli atti dolci e furtivi, gli atti dolci e lascivi. Tanti sono i diletti e si possenti che dal cor per se stessa si divide l'anima e innanzi tempo amor m'uccide. Lentando allor, ma non sciogliendo il laccio, con la prima dolcezza, temperato alquanto il fervido desio, languidamente, l'una l'altro in braccio, vinti dalla stanchezza, ce ne stiam vaneggiando, ed ella ed io. Mentre pian pian col manco a lei stringo il bel fianco, e con l'altro, l'altra parte ascosa spio, ella d'ambe le sue, peso non grave, fa quasi al collo mio giogo soave. Io narro a lei favoleggiando intanto quanto primier mi prese, e l'ora, il punto, e la maniera, e il loco. Poi dico, e da quel dì ch'amor cotanto degli occhi tuoi m'accese, sprezzai, si dolce narsi, ogni altro fuoco. Questi mio incendio furo, e per questi ti giuro che d'ogni altra bellezza mi cal poco. Clorinda ti può dir, d'ergasto figlia, quantunque ella sia bruna e tu vermiglia. Questa ognor mi lusinga e prega e chiama, ma tutto indarno. Allora mi risponde colei che io stringo e suggo: caro Fileno, e tu non sai se m'ama e mi segue e m'adora, Tirinto il biondo, se io l'abborro e fuggo. Quanti doni mi porge, misero, e non s'accorge ch'io per te sola e vuol seguir, mi struggo. Ma mosso dal piacer che il cor mi tocca, le chiudo allor la sua con la mia bocca. Qui risorto il disio, qual d'arco strale ver l'ultimo diletto se incorre a sciolto fren, cerco l'ardore. Tra noi scherzando e dibattendo l'ale, l'ignudo pargoletto fa traboccar d'estrema gioia il core. Sull'arena a cadere n'andiam, con qual piacere questo mi tacerò, dicalo amore, anzi faccial per prova altrui sentire, che forse anch'egli amor non sapria dire. Stanco, non sazio, al fin alza i begli occhi, gli occhi tremanti, e poi dalle sue labbra il fior dell'alma coglio. E mentre il molle seno avvien ch'io tocchi, e vo tra pomi suoi, scherzando,
e mille baci or dono or toglio, tal che lasso pareva, pronto si desta e leva. Ond'io pur di morir dolce m'invoglio, ma là, dove più ingordo altrui si sforza, per soverchio desir manca la forza. Così mi giaccio, inutil pondo, appresso alla mia ninfa amata, chi ride il mio stupor rigido e strano, perché io m'adiro e dico, o di me stesso, parte vile e insensata, chi fia più che ta vivi, oimè, sen vano, si vezzosa ed amica, più volte s'affatica di farti risentir la bella mano. Certo di sasso sei, ma come, ahi lasso, come si molle sei, se sei di sasso? Ed ecco uscir fuor delle rive estreme, dell'indica pendice rapido il sol dalla sua nunzia scorto. Essa, che esser veduta a scorno e teme, sospirando mi dice, addio, ben rivedrenne, e fia di corto. A chi è tanto affannarte? Poi mi bacia e si parte. Io resto e dico, invan per me sei sorto, invido sol, che questa notte oscura era per me più che il dì, lucida e pura. Canzon, notturna sei, notturni furti miei, non uscir, prego, al sol, fuggi la luce, oblio piuttosto eterno, ombra profonda, le mie vergogne e i tuoi difetti asconda.